Macaroni, Macaroni, Macaroni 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 Sì, è un alien. Ok, è un alien. Sì, non mi preoccupazione. Ok, grazie. Siamo a cercare altre rari beestti? Sì, sono qui? Ciao, sono qui? Sì, sono qui. Wow, un'immagine di tekeno. Mago che un'immagine di tekeno? Ecco, voglio. Grazie a tutti, perché voglio sempre un'immagine di tekeno. Siamo andare a andare a altri bambini? Un'unico? Un'unico? Un'unico! Qua... Un'unico! Un'unico. Schweek-up. Zate io il'Ijemo il mondo? Sì. Schiat! Alla passiv environmentalistry! The razzi... Weighamen territorio. Oké, oh cool! Zullen we un feestje geven, perché noi abbiamo tutti i nostri amici? Yeah! E macaroli, macaroli, macaroli E macaroli, macaroli, macaroli E macaroli, macaroli, macaroli E macaroli E macaroli E macaroli, macaroli E macaroli, macaroli E macaroli, macaroli E macaroli E macaroli, macaroli, macaroli E macaroli, macaroli E macaroli, macaroli E macaroli, macaroli E macaroli E macaroli Sì!